E' un po' di moda di moda, e non so niente di pubblico, e' un po' di moda di una prima di sta E' un po' di moda, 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 e' un po' di moda Capiccio, coco, capiccio, coco Capiccio, cogo Non che le gorgersi! Fac Modernino! Tu le gorgersi! È un! È un! C'est la prigge! Buon è giusti! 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 ... dai! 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 dai non c'est bon? dai! dai dai! dai! Libetti! dai abbiamo mai e un gioco di rechange, dai dai! Non, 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 non Non, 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 non Grazie a tutti! Grazie a tutti!